in uno spot di pesca, ora mi fermo qui e vediamo cosa succede di bello. Vediamo se oggi qua riusciamo a prendere qualcosa. Luca, a te come va? Ma aspetta un attimo, ma mi sembra di aver... Eccolo qua, eccolo! Guarda cosa ho pescato! Grande! I am my dream, second out, fuori secondi. Qui c'è spazio solo per chi vuole essere il primo. Ciao a tutti, oggi sono qui con Alessandro. Ciao Alessandro! Luca, ciao ragazzi! Ti consiglio il papero, te lo lancio da qua. Lancia, che tanto siamo allenati per prenderlo. Oggi siamo qui. Allora, sei pronto? Sempre pronto. Come sei riuscito a combinare sport, passione e lavoro? Guarda, è stato un percorso che fortunatamente mi ha sempre aiutato, fortunatamente. Io ho lavorato in vari settori, dalla musica all'abbigliamento e adesso anche nel settore dell'outdoor e della pesca. La mia fortuna appunto è sempre stata quella di riuscire a trasformare le mie passioni in lavori. In questo caso stiamo parlando di una tecnica di pesca che è nuova per l'Italia, ossia il bass fishing, questa specialità di pesca sportiva dalla barca, che pratico da circa una trentina d'anni e pian pianino mi ha occupato sempre più tempo finché è diventato, diciamo, un lavoro fantastico, perché quando c'è la passione di mezzo e fai uno sport o comunque un lavoro che ti piace tantissimo, diciamo che hai già fatto la parte più difficile del tuo percorso. Che dire, è stato comunque un proseguo del mio lavoro principale, ossia l'abbigliamento, dove comunque vendevo cose tecniche per l'outdoor. Mi ha sempre aiutato per poi ricavarmi degli spazi durante la giornata per praticare il mio sport preferito e farlo diventare un lavoro. Non a caso faccio un workshop, è questa iniziativa dove porto i ragazzi a pescare e appunto gli insegno tutte le varie tecniche di pesca piuttosto che rispetto della natura o dell'ambiente. È una disciplina che in Italia sta avendo un ottimo successo, un ottimo riscontro. In Europa, anzi in America, è una situazione, una realtà super famosa, molto fondata, con molti praticanti, e speriamo che, come nella box, anche in Italia o in Europa sia una cosa sempre più di successo per i giovani. E come sei riuscito a conciliare appunto le due cose, quindi sport, passione, ma anche il lavoro, quindi abbinare insieme tutto quanto? Guarda, la cosa fondamentale che sono riuscito a fare ovviamente è gestire i miei tempi, no? Ci sono riuscito anche grazie a persone che comunque mi danno una mano, ed è stata una cosa che comunque è cresciuta negli anni, che ho curato molto, ci ho dedicato molto tempo. Poi, come tutte le cose, come ben sai, devi anche rischiare. Se senti che la tua passione è la strada giusta che stai percorrendo, devi anche rischiare e dedicarci del tempo. Bene, abbiamo finito la prima domanda. Luca, gira tu il timer, perché adesso ho io una domanda per te. Ecco qua. Volevo chiederti, tu ovviamente fai uno sport che ti mette sotto pressione sia dal lato fisico che ovviamente anche da quello mentale. Come fai nei momenti nei quali stacchi la spina, diciamo, a riuscire ad azzerare tutte le tue, diciamo, tensioni e cariche sportive e liberare la mente e il fisico e dedicarti ad altro? Ma credo che innanzitutto c'è da dire che anche quando sono sotto pressione, quindi sto preparando qualcosa di importante, io mi concentro anche su altre cose, perché non essere troppo concentrati solo esclusivamente su una cosa e essere troppo dentro non va bene, io credo non vada bene. E lasciare la testa anche che
abbia altre cose da pensare è fondamentale. Mentre poi finito il match, in quel momento lì c'è un periodo, un lasco di tempo dove effettivamente non mi dedico più, non voglio neanche più mettere su i guantoni almeno per 15 giorni e il mio fisico lo lascio recuperare, faccio sì che rientri e ritorni in uno stato abbastanza di normalità. Con questo non vuol dire che mi fermo al 100%, ma faccio tante altre attività fisiche che mi piacciono, ad esempio la corsa, nuotare e tante altre cose che comunque mi occupano del tempo e anche mi fanno stare bene fisicamente, perché è importante un atleta è sempre mantenere su il fisico e anche la mente, come avevi già detto. Ma dedico anche del tempo a tante altre iniziative, a tantissime altre cose, ad esempio, come ho sempre detto, amo andare in giro in moto, che per me la moto rappresenta un po' quello che è il mio ideale, si identifica molto anche nell'aspetto pugilistico, no? Quindi il viaggio, non solamente la meta, continuare a rincorrere il proprio sogno, vedere oltre quello che c'è, oltre la montagna. Ecco, queste cose qua sono cose che a me piacciono tantissimo e mentre sono in moto, come quando sono sul ring, la mia testa viaggia e quindi non mi concentro su altre cose, ma sono lì presente in quel momento lì ed è per me una grandissima soddisfazione, non penso a nient'altro. Questo è un aspetto importante, ma oltre a questo anche a tantissime altre cose. Dedicare del tempo ai ragazzi, ai giovani, quando vinci ti senti molto carico e sai di avere anche delle responsabilità addosso, quella soprattutto di dimostrare ai più giovani che niente è impossibile, che si può raggiungere i propri obiettivi, che bisogna perseguirli con forza, determinazione e con molta voglia. Questo è quello che io voglio sempre portare, quindi frequento tantissimo i ragazzi, porto le mie esperienze anche all'interno di tante scuole. Ecco, finish della seconda domanda. Bene, giro il tempo, terza e ultima domanda, quella condivisa. La pazienza, quanto è fondamentale la pazienza nella pesca? Beh, è una componente importantissima perché comunque, a differenza tua, ad esempio, dove ti trovi a combattere e a confrontarti con un tuo, diciamo, simile, una persona quindi umana, dove lei ragiona, però tu cosa fai? Tu ti alleni per anticipare i suoi ragionamenti, quindi un pugile schiva, rimette i colpi e quindi fa una sorta di ragionamento. Noi abbiamo una variabile che è molto importante e quasi imprevedibile, ossia ci confrontiamo con madre natura, quindi in questo caso con il pesce. Il pesce ha dei ragionamenti che noi sì, possiamo conoscere, possiamo andare vicino a capire come fare per farlo abboccare le nostre esche, però comunque è una serie di fattori imprevedibili, quindi la pazienza è fondamentale. È un po' come un'arte marziale la pesca, quindi se non sei forgiato, diciamo così, a livello mentale, hai fatica. Infatti volevo anche chiedere a te come ti alleni, se fai anche, diciamo, del training per essere sempre lucido mentalmente. Ma credo che comunque la pazienza, come dicono, sia la virtù dei forti, no? Quindi essere pazienti è fondamentale partendo dall'inizio, quindi non aver fretta di arrivare troppo presto, non bruciare troppo le tappe, nonostante comunque la voglia di arrivare ci sia da parte di tutti. Una persona che è ambiziosa vuole arrivare. Con questo non vuol dire che però bisogna fare le cose in maniera non sensata. Questo è innanzitutto la prima cosa che mi viene da dire. Proprio invece poi nel momento specifico della gara o dell'allenamento la capacità di essere paziente è fondamentale, perché essere lucidi, avere la testa nella situazione, in quel momento lì è tutto. Tante volte proprio dentro di me penso sempre che devo frenare, perché l'istinto mi dice va avanti Luca, punta e vai dentro, no? L'istinto mi dice questo. La testa invece, la parte molto più razionale, mi dice no Luca, frena, perché se ti fermi un po' prima e sei paziente sicuramente hai un beneficio. E questa cosa è quello che mi piace anche sempre riportare del pugilato, perché molte volte viene identificato come uno sport primitivo, invece c'è molta parte razionale, c'è molto
c'è molta strategia di fondo, e la pazienza è una delle priorità da tenere in considerazione, quindi essere molto riflessivi. E aver pazienza vuol dire anche saper sfruttare bene il tempo che precede quella gara lì, quindi le 2-3 ore prima del match essere paziente, non essere frettoloso, e gestire anche la parte emotiva. Ecco, fine della terza e ultima domanda. Io direi buona la prima. Grazie mille di questo pensiero, e grazie di avermi invitato a partecipare a questa iniziativa che ci tengo a portare avanti anche da solo, diciamo, nel mio sport, e dargli risalto. Questa sarà la mia mascotte per la prossima stagione, quindi la rivedrete in barca con me. Grazie a te, e anche per noi è stato veramente un onore renderti partecipe del nostro progetto I Am My Dream.